10, quando è semapro? A semapro, ok 4, 3, 2, 1 Via, via, vai Simone, vai Vai, 150 Scigante, ingresso a destra A ruote dritte, gas, vai 100 All'albero, sinistra 5, sconnessa 30 Dosso, fallo, convinto E attenzione, sinistra 2 Tienila, 2, sinistra 2 Attenzione, scivola Scivola, vai, vai, vai Destra 4 più E al palo, 2 tempi Falla scorrere 2 tempi, 50 Falla scorrere, 50 Sconnesso e destra 5 Per all'albero Destra 3 Destra 3, stacca Stacca, vai Destra 3 In sinistra 4, comprensione, vai Vai, 50 Scigante, ingresso a destra Più tranquillo, ok Vai Simone Vai, vai, buttala dentro Sinistra 5 Per destra 5 Lunga 30 Tranquillo, ascoltami Sinistra 3 ora Vai Per destra 3 Vai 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 Vai, oi Che sta facendo Vai, vai Shigan Ingresso a sinistra Vai Tranquillo Simone, ok Lunga, lunga Vai 5 Lunga, lunga Shigan Ingresso a sinistra Vai Bravo Destra 5 Per al palo Sinistra Per destra 3 Più Taglia al palo Destra E sinistra Bravo Destra 3 Vai Destra 3 ancora E stacca Tornante sinistro Bravissimo Sinistra 5 Per destra 4 Piena Due tempi Bravo E destra 3 Lunga 3 lunga E subito al palo Tornante sinistro Stacca Bravo Stacca E buttala Bravissimo Destra 5 Lunga Due tempi All'albero Taglia sinistra Per piega destra E subito sinistra Due più Due più Questa Bravissimo Ritarda Destra 2 E alla roccia Taglia sinistra E destra 3 E subito Zip Tornante sinistro Bravo Bravo Bene Cambia Destra 5 Lunga E attenzione Attenzione Alla staccata Pidio Tornante sinistro 30 Vai Ah no Vai 30 Bravissimo Ritarda Destra 3 30 E attenzione Stacca sinistra Due Gira Alburo Per destra 3 Occhio Potrebbe essere scivoloso Ok Vai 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 Destra 3 Qua Vai Vai Giù Per taglia sinistra Guida Composto Vai Taglia sinistra Per destra 4 Più E stacca L'albero Sinistra 3 Vai Bravo Stacca Sinistra 3 Per sinistra 5 Vai Simone Convinto Per taglia destra Taglia destra E subito A destra 2 Apre E attenzione Harder Rail Destra 2 Più Qua 50 Vai Bravissimo Al palo Destra 4 Guido Destra 4 Per Sinistra 4 E sinistra 3 Ancora E destra 4 Destra 4 Taglia sinistra 3 E stacca Sinistra Destra 2 Occhio che sporca Sinistra Destra 2 30 Vai Bravo Occhio Occhio Bravissimo Bravo Al palo Ancora Destra Piena Piena Al palo Sinistra 2 Gira Bravo Sinistra 3 Era l'albero Destra 3 E attenzione Alle cose Destra 3 Vai Occhio Si spigoli Vai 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 Bravo Bravo Sinistra 3 Più 100 Giù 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 Via Via Bravissimo Sinistra 4 Lunga 4 Lunga Per Destra 4 2 tempi Scivola Tratto scivoloso Questo Simone Ricordalo Sinistra 3 2 tempi Interno Bravo E al palo Destra 4 E al palo Ancora Piega destra Per Sinistra 2 Vai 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 Sinistra 2 Vai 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 Taglia Sinistra Destra Rode dritte Fine della prova Vai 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 Stop Tch S Guarda Tagga Tch Vai S Tagga dell'